Questo assurdo stigma inculcato da un approccio nazionalista ormai anacronistico per cui chi parla in siciliano è un ignorante, un analfabeto o ancora peggio un poco di buono. È esattamente il contrario e per comprenderlo serve una vera e propria rivoluzione culturale a partire dalle proprie convinzioni, dalla propria testa, dal proprio ambiente e dalla propria famiglia.